conosco quell'azienda, è un'azienda assolutamente all'avanguardia. Ho avuto modo anche di visitarla, cioè, forse un anno fa, poco prima di ottobre, e mi ricordo insomma le attenzioni per tutti i temi della sicurezza. Il resto è un'azienda grande, strutturata, però è giusto, ha ragione Ferrari, hanno ragione tutti quelli che chiedono e noi siamo a disposizione. Del resto abbiamo firmato un protocollo e il protocollo deve essere, come si può dire, garantito anche da fatti concreti come una riunione del tavolo. Luca Zaia se la ricorda bene quell'azienda dove l'anno scorso durante una visita certamente ha incrociato lo sguardo del 44enne di Ponte di Piave schiacciato da un braccio meccanico alla 3B di Salgareda nel Trevigiano. Un'azienda modello come tante in questo Veneto sul quale da gennaio ad oggi pesano però 50 croci. Tante sono state le morti bianche da inizio anno. È Treviso con 13 vittime a guidare la triste classifica, seguita da Verona con 12 e poi Venezia 9, Vicenza 5, Padova 4, Rovigo 3 e Belluno 2. Una contabilità puntuale, quella dell'Osservatorio delle morti sul lavoro di Bologna, che monitora quotidianamente l'andamento degli infortuni nei luoghi di lavoro. In Veneto dalla scorsa primavera si è aperto un tavolo allargato sulla sicurezza, la cui convocazione è stata sollecitata ieri dal segretario regionale della CGIL, Cristian Ferrari. Ci siamo peraltro anche con una vicenda, come si può dire, assolutamente particolare, perché stiamo parlando in questo caso di un lavoratore che era lì da 20 anni e quindi non possiamo neanche parlare di un neofita. La CGIL chiede di dare concreta applicazione al piano strategico regionale su salute e sicurezza che insieme a CISL e UIL è stato sottoscritto con la Regione Veneto e con le associazioni datoriali e di passare dalle parole ai fatti, a partire dall'avvio delle procedure per l'assunzione di 30 nuovi ispettori degli SPISAL, prima misura necessaria per determinare un aumento significativo dei controlli delle condizioni di lavoro nelle imprese.